Pre-round da 3 minuti e veniamo all'anno rosso della big stream di Pomezia, accompagnato con il maestro Simone Alessandri Contro di lui, Alan Ordu, per la torsia Roma Stato Silo, proporzato da Eneschi, Daniele Fiducci e Sergio Carini, Alessio Picciagomo La lontana, la lontana Veloci, velocità, velocità, entra con le gambe Ci casca sui colpi, casca sui colpi, prendi il tempo, palla dell'azione Veloci, velocità, velocità, come vieni, come vieni, te fa spieghi, velocità, entra con i colpi, entra Vieni, regandola dai, Alessio sveglia Vieni! No, fa partire i colpi, Alessio Ancora, ancora Un e due Ancora, ancora, metti il destro Sopra e sopra Nooo Ma scoppiare a diventare, no? Non finisci, non finisci, non finisci, dai il destro Dai il destro, sopra Lavora, lavoressi, lavoressi, come parecce Allora, uno Passi al piede dietro Due, alessio, due Dritto, dritto Alessio dritto Dritto, allessio dritto Velocità Torpisci, torpisci, andiamo Dai il pallone Dai il pallone Dai il pallone Nooo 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 Perti colpi, adesso Metti il pallone Metti il pallone L'altro Metti il pallone Lavora Non te parecce Non te parecce Dai, chi spiega Chi spiega Già Colpi dritti, Alessio Resti Non ti buttano No, ma scontriamo E tu E tu Palla dell'azione, Alessio Palla dell'azione, Alessio Palla dell'azione Adesso C'è casca sui colpi, metti, niente Andiamo Alessio Andiamo un po' Allora, tagli, ma lave l'azione Entra, entra con i colpi Allora, passo dietro al mezzo, passo dietro al mezzo Ancora E lavora, non te pareggi Su, passetti, vieno, su Andiamo Anticipa, anticipa, falla te Come è nato? Siamo Subito, subito, panca 10 Lavora, allora Lavora, adesso Cominciamo a partire, vieni Allora, sto dentro Allora, rientra Le mattrici Non finisci, non finisci Allora, scattata adesso Andiamo, andiamo, andiamo Alessio Entra, entra, entra C'è cascano sto dentro Entra dentro Palla te, palla te, l'azione Palla te, l'azione Entra, entra, vieni Entra con i sinistri Entra con i sinistri È bello Non ti pareggio Non ti pareggio Colpisci Forti palla a reggere Retti palla a reggere Dai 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 Allora, palla te Entra con i sinistri Esci Gira, esci Gira, gira E 1-2-2-1-1! Gira sul destro, mettilo! Ancora! Bravo! La testa! Prego! Ancora, subito! Alessio, vai! I sinistri, i sinistri! Lavora con i sinistri! Sinistra, dietro e metti il destro! Sinistra, dietro e metti il destro! Dai a destra! Vieni a destra! Con i piedi, con i piedi! Grazie! Velocità! Andiamo adesso! Veloce! Veloce, veloce, veloce! Vai a destra dentro! Vai a destra dentro! Non vedi quanto è lento! Dai, riporti sti corpi! Lavora, ancora, ancora! Lavora! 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 Non te potecci! E' un'altra! Andiamo adesso! Vattiva! Con i sinistri! Rientra con i sinistri! Ascita! Ascita! Sieme! Tegli del puto addosso! Metti il culo! Metti il culo! Metti il culo! Metti i colpi! Metti il destro! Come vieni! Andiamo! Andiamo! Oh! Andiamo! Andiamo! Adiamo! Non ti farò inraggere! Non ti farò inraggere! Non ti farò inraggere! очер что? пожалуйста! Colpi, colpi, ancora, ancora, dietro a te, non ti fa la pace, ancora, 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 dai Alessio, prestalo, prestalo così, preghi, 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 prestalo, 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 prestalo con i colpi, con i colpi, metti i colpi, metti i colpi, ancora, ancora Alessio, presto, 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 di nuovo, di nuovo, di nuovo... ante parecce dai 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 di nuovo, di nuovo... non te parecce è piano, è piano. lavora, calzottato di nuovo, di nuovo ancora, ancora ancora ancora, ancora finisci tu lavora, lavora lavora Aranzio non te parecce finisci tu Dai l'ora, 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 l'ora! E' scoppiato l'ora! Vai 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 vai, vai vai, vai! L'ora, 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 l'ora! Azzogliatevi con i cittadini! Non ti pareggio! Lavora, lavora, lavora. Non ti per fare. Non ti per fare. So, so. Falla l'anema. Metti i colpi. Metti i colpi, Alessio. Ancora, ancora. Ancora, ancora. Non ti per fare. Arrivino. Non ti per fare. Non ti per fare. Ancora, ancora. Lavora, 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 Lavora. Lavora, Lavora, Lavora. E nella fine dell'incontro. Siamo al perretto. Vice. Questo incontro ai punti. Al lato rosso. Edi. Nuovo. Un applauso per il suo avversario. Un bravo, Alessio. Vigiano. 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 Vigiano.